Per demerito suo Lancio dentro, è stato una finta Markovic! 4-3 Juventus! Markovic! Il timbro del serbo e tutti ad abbracciarlo 4-3 Juventus Una gara che non finisce più a Vinovo E Markovic il marcatore E la riporta in avanti la Juve Con il graffio del serbo 4-3 Juve a proposito di cambi Anche Markovic era entrato a gara in corso Ma che dire ormai di questa partita Insomma, non so, ma ancora 30 secondi Chissà che cosa può succedere Una partita incredibile, bellissima Colpi di scena, gol da una parte E dall'altra E' logico che quando c'è un gol c'è sempre qualche disattenzione Da parte dei difensori Come Culotta è stato molto bravo prima In anticipo, adesso qui è andato a vuoto E ha permesso a Markovic Di fare il gol Che a tutti gli effetti ormai Manca poco può essere decisivo Faccio una battuce, un minuto in più Ci ha dato anche retta sostanzialmente l'arbitro Poi però guarda il cronometro E si è in mezzo Verso l'uscita del portiere Palla che rimane lì Markovic La Juventus è in vantaggio Al settimo minuto Nel corso del secondo Tempo supplementare Luca Markovic L'ultimo respiro la Juventus Passa in vantaggio E completa l'opera della rimonta L'uscita completamente sbagliata di Russo Luca Markovic Mette dentro il pallone Del 2 a 1 Segna solamente gol pesanti In extremis Luca Markovic Qui nei supplementari Prima Il nostro Antonio Romano Con Luca Markovic Sì andiamo con Luca Markovic Complimenti Una bella partita Un gol decisivo Come hai fatto anche contro il Milan Non è stata una partita facile Sì Sempre Sempre sono felice Quando segno Ma Più importante E' più Vittoria della squadra Oggi una Partita difficile Contro una squadra ostica Quindi Sono molto contento Per la vittoria E ora Ci concentriamo Non so come si dice Ci concentriamo Sì Per la prossima domenica Assolutamente sì Grazie mille Luca Grazie Complimenti Ovviamente La prossima domenica Vuol dire Simili a degli eroi Abbiamo il cuore a strisce Portaci dove vuoi Verso le tue conquiste Dove tu arriverai Sarà la storia Di tutti noi Solo chi corre può Fare di te La squadra Anche se Più Storia Di un grande amore Bianco Che abbraccia In nero Un cuore Che si alza Davvero Per te Portaci dove vuoi Siamo una curva In festa Come un abbraccio Noi E ancora non ci basta Ogni pagina Ogni pagina nuova Sai Sarà ancora la storia Di tutti noi Solo chi corre Solo chi corre può Fare di te quello che sei Di juve Di juve Di storia di un grande amore Bianco che abbraccia Il nero, il coro che si alza davvero, solo per te E la Juve, la storia di quel che sarò Quando fisca l'inizio, inizia quel sogno che sei Il nero, la storia di un grande amore Il piano che abbraccia il nero, il coro che si alza davvero